Ma più che desolato è incazzato, quando vedo che la gente si uccide, lo dicevo 50 anni fa e lo ripeto ora, ancora, che forse è la volta buona, che c'è uno tra voi che tra uno sputo e una spinta troverà un'altra penicillina, altre forme d'amore, forse un po' più di grinta perché ciarsi via tutti, i voglioni, i cantanti, cioè noi. Sì, faccio il merito, ma fondamentalmente sono rimasto portiere. Il portiere ha questi istinti, questi riflessi naturali che non vengono da allenamenti, da esibizionismi, eccetera. Lo faccio col mio istinto da portiere che ho da quanti anni fa. Non sono nero, io non sono bianco, io non sono attivo, io non sono stanco, io non provengo da nazione alcuna Io sì, io vengo dalla luna, io non sono sano, io non sono pazzo, io non sono vero, io non sono falco Io non ti porto jella né fortuna, io sì, ti porto sulla luna Io vengo dalla luna Io vengo dalla luna Io vengo dalla luna Io vengo dalla luna Ce l'hai con me perché ti fotto il lavoro, perché ti fotto la macchina o ti fotto la tipa sotto la luna Cosa vuoi che sia poi? Non è compagnia se la tua donna di cognome fa pompilio come Numa Dici che sono brutto, che puzzo come un ratto, ma sei un quarto e soprattutto non sei Paul Newman Non mi prende che ti striscio la tua fiction e un piccio su tuo shock e fila liscio come il Truman Non ci sono segreti, c'è solo il segreto di avere la testa, questa, per riuscire a fare Dentro, Fernando Couto, morbido, asprigna di testa Boranga Ma che parata ha fatto Boranga, mostruoso Io non sono stacco, io non provengo da nazione alcuna Io sì, io vengo dalla luna Io non sono stacco, io non sono pazzo, io non sono pazzo